No, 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 un po' pa' esplicessa, un po' pa', non si può spiegare questa cosa, è una cosa nostra. Noi dicevo, siamo i primi terroni perché attraversiamo il Po, di là, da Piacenza, e siamo già in Emilia Romagna. Non va bene, non va bene. Bonne vera. Allora stasera, dopo me bella Madunina, io vi canto il nostro inno, quello che balleranno i vostri figli in discoteca. Orchestra! Orchestra!